la capo occhio fatto dovrei averlo fatto attenzione attenzione lì bravo se stavate e occhio perché ora lo ritira su sono in due alia andiamo lì andiamo lì che è meglio io vado lì vado lì ha fatto vado lì siamo qui stiamo qui vieni qua massi vieni qua che è meglio vai bella placche placche qui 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 sono uno stompo ma che state sparando ragazzi sì c'è gente qua guarda qui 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 altro palazzo hanno messo il fumogeno ma c'è per attention ci avrebbe anche il cazzo di bombettina eccolo bello atterrato qui qui anche o anche qua anche qua bisogna stare attenti dietro eh ragazzi atterrato un altro vamo no h bello secca un altro vieni vieni massi qua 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 follow follow bello sto sketch ho trovato una claymore fammela mette qua a una lemur una m4 me cazzo si chiamano bello oh oh mi hanno visto ne non lo so all'alto non ho fatto in tempo no qualcuno da qualche palazzo qua guarda facenello lì oh oh eccolo no dove vai ice ice man dove vai dove vanno tutti mamma mia quanto gente c'è qui da killare bello atterrati tutte e due qui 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 massima c'è un sacco di polli c'è un sacco di folletti se ti piglio anche a te completate contratti e verrete pagati completate contratti e verrete pagati cazzo anche a me vieni qua occhio occhio nemico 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 bravo sa che ancora vivo no l'hai fatto grande massi grande aspetta premiamo perché ho visto sono c'è chi non sei giù vai ora dai ora altro match da salvare questo carca puttana dov'è non lo so no cazzo sta questo ma dov'è non lo so non lo so non riesco a capire dov'è ah ecco l'ho visto è qua qua qui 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 guarda qua ok bugs bunny craccato craccato c'è ancora sì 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 lo vedo preso preso si l'ho preso fatto fatto gazza di merda il mio non arrivo da quest'altra parte è qui è aspetta sto rianimando lui io non ho più placche nemmeno io aia ok perché c'è un cecchino lo rifiglio io lo rifiglio io ok c'è un cecchino ci sta sparando dall'alto mi sa occhio soldato non arrivò atterrato no hanno fatto che match questo bello bello occhio c'è un altro cecchino cazzo cecchino sulla torre figlio di puttana a bitrate no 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 bella sì è fatto un monte di killer no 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 Ma non rompere il cazzo dai Ma che la gente scrive Ma stai zitto e gioca Non rompere i coglioni Torniamo da NAR O no? Sto andando qua io Dove? Occhio perché c'era uno sulla gru Ma infatti Mi ha fingato Ecco ce n'è subito uno dietro Ah! Bugs Bunny Bugs Bunny Sulla gru dove? Qua su in cima? C'era c'era sì ma ora non c'è più Andavo via andavo via Occhio perché No Sì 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 c'è una Proprio una di numero Occhio perché Bugs Bunny arriva Secondo me Qui qui Ce n'è uno qua Beh Non vedo nessuno Eh sì sì ci sono ci sono E' dietro il cartello Eccolo eccolo Sì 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 Visto Ok Ah mi hanno preso Help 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 Massi occhio occhio Sei scopertissimo lì Sì sì lo so Aiuto Aspetta Ah cazzo c'è qualcun altro C'ha visto Bravo Grazie Provera non ci sa placche E siamo in due Sta arrivando qualcuno E non c'ha fisso Porca troia Eh c'era uno alle spalle Peccato Si era seccao Bello Bello Bel match No squadra Nienta No Eh è vero Si Peti coglione In questo metacamper Ma vadate affanculo Vi scoccia e vi sammazza No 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 Siamo ancora di Siamo ancora di Siamo ancora qui Ma rimane No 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 Dove essere massi ci puoi Forse riprendere tutti Poi sei Sono cascato No peccato cazzo C'era un monte Si poteva fare ancora Io sono in cima Se la fai a prendere il laccio T'aspetto Se no morirò Male Dove? Qui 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 Grande Grande Occhio occhio Ce n'è uno dietro No no ragazzi Aspetta aspetta Ah vai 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 Ce la fa Dai si ripiglia anche lui Si ripiglia anche lui Si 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 Vado io Si vai perde Bello bello Sto sketch Occhio soldato nemico Bene mori Brutta merda Aspetta vado a farlo Oh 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 c'è un amico dietro Porca puttana è morto Si senza pietà Che bellezza Puro divertimento E queste si incazzano Vediamo Mandare i messaggi Intanto muori Oh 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 Sento il coso Sono io Sono io Capito i coglionazzi Oh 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 Placche ne avete? Oh Si si Io io Vieni vieni Bravo Bravo Con la Ah no Che squadra Che squadra Dai Bella Si è fatto 8000 kill Quanti kill si è fatto? Bella La va benissimo Meccione Meccione Questo lo salvo tutto Poi te lo mangio Dove? Dove? Eh non lo so Dove? Dov'è? Oh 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 Ho visto Ho avvistato vieni muori in bocca aspetta c'è un coglionazzo dove dove no mi sembrava sulla torre no non c'è o questo sta morendo chi l'è chi l'è eccolo eccolo caso non c'ho le bombette o cecchino cecchino sulla gru eccolo guarda dovere è lì e lì guarda la merda guarda lo è brutto merdoso dai l'ultima il con stile parame sta nascosto non esce brutto coglionazzo è cascavo ma che cascava sempre lì mamma mia sì sì perché si nasconde guarda madonna spara ancora bello bello russia ma abbastanza cui mai vi senti messaggi sono arrivate perché gli scorciava capivo scorciava gli si faceva il culo a questi coglioni 8 hill però no bet e che cazzo una volta